Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O gloriosa nostra Santa Avvocata Maria Francesca. Pel grande amore. Che portaste alle piaghe sacratissime del nostro Signore Gesù Cristo. Vi prego. Di impetrarmi un continuo dolore. Ed un generale perdono dei miei peccati. Ed un grande amore, alla passione del Redentore Gesù. Affinché, per i meriti del Suo preziosissimo sangue. E delle Sue sacratissime piaghe. Ottenga di ispirare l'anima mia. Nel Suo Santissimo Cuore. Così sia. Padre nostro che sei nei Cieli. Sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno. Sia fatta la Tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Santa Maria Francesca delle Cinque Piaghe. Pregate per noi.